si dove è il mio patatone? è qui, è qui, è qui, si devo starti vicino, mi fai leccare gliel'avevo detto l'ultima volta che ho fatto a prendere le case, si si si, ma infatti io quando è che l'ho visto? quando l'ha portato mio marito che volevamo operarlo, ma è ancora cresciuto, si è cresciuto molto ancora, poi vabbè noi ce l'abbiamo davanti agli occhi, non ve ne accorgete, si si, bello, ben fatto fa il salame? fai il salamone, e fai il salamone tutto, e fai il salamone, il salame, il salame, il salame Pane secco le mangia, le mele, mele, la frutta, quando vengono le mele ci sono delle piante Ah è l'ombelico ma c'era un po'... si si e dove si è fermato un po' di pelo morto Ci sono delle piante basse, lui che le raccoglie tutte le mele le mangia, tanto tanto le mangia Le mele si, le prendeva, le staccava... le mele se le va a raccogliere dalla pianta lui Tutte, mele, pesche, andava là, tanto se le staccava e se le mangiava E che le mele ti piacciono? Oh si si Eh ma non raccogliete più la frutta se mangia tutto A lui il razzo là raccoglie uova, cosa trova, col guscio, mangia anche il guscio Certo, lo dice al calcio